Hello, Teacher Donato here. In questo video noi faremo un altro racconto per aiutarvi a migliorare il vostro inglese. Ok? Iniziamo a leggere la storia, poi facciamo un esercizio per vedere che avete capito la storia che abbiamo letto e poi guardiamo la grammatica e il vocabolario. Iniziamo. Ok, so, se noi guardiamo queste due foto, la storia di cosa sarà? Di cosa parla la storia che noi facciamo? Quindi noi vediamo la foto sulla destra, no? Questa immagine cosa rappresenta? Che tipo di modo di trasporto è questo? In inglese si chiama bus, right? E poi, dentro questo bus, abbiamo questo uomo. Now, is the man happy or sad? He is happy. Now, the man who drives the bus is a bus driver. Ok? A bus driver. A happy bus driver. Quindi il nostro racconto parlerà di un bus driver che è molto felice e è molto impegnato. Iniziamo con la storia. Busy bus driver. Aiden is a bus driver in Fremont City, Nevada. He works the morning shift from 5:30 to 1:30. His bus route is Route 26, which runs east and west along Emerson Street. His route is busy, but it is a nice part of town. Aiden likes his job because he gets off work early. He works 4 hours on Saturdays, but he is off on Sundays. He usually spends Sundays with his family. Next year, Aiden will turn 62 and he can retire. His wife wants him to work for another 3 years because in 3 years their house will be paid off. Their bills will be much lower then. Aiden has worked hard for the past 30 years and he wants to retire as soon as possible. He's not worried about money. What should Aiden do? Okay. So, what should Aiden do? Should he retire and enjoy retirement? He worked hard for 30 years? Or should he listen to his wife and maybe continue working for 3 more years to pay off the house? Let me know what you think in the comments. Ok, adesso che noi abbiamo letto la nostra storia, vediamo se l'avete capita. Facciamo un esercizio. Vero o falso? True or false? Numero 1. Aiden is a widower. Quindi praticamente a widower significa che Aiden ha perso la moglie, no? La moglie purtroppo è morta e quindi non ha più la moglie, è un widower. Ok? Non significa che è necessariamente single, perché single significa solo che non hai un compagno, però widower significa che hai perso tua moglie o il tuo marito, no? Now, questo è falso, false, right? This is false. Aiden is married. He has a wife. Sappiamo che lui ha una moglie. Numero 2. Aiden works 4 hours on the weekend. Now this is true. Okay? This is because Aiden works on Saturdays. Okay? Il weekend normalmente è sabato e domenica, però il sabato fa parte del weekend, quindi è vero. Aiden works 4 hours on the weekend. Okay? He works 4 hours on Saturday. Numero 3. Route 26 is in a
dangerous neighborhood. This is false, ok? It's in a good part of town. Se noi andiamo indietro qua, possiamo vedere che dice che his route is busy, but it is in a nice part of town. Nice. Quindi questo neighborhood, questo quartiere non è pericoloso, right? It's a nice part of town. Number 4, Aiden wears a uniform to work. Now, non sappiamo questo fatto perché non ce lo dice la storia. Quindi ho messo falso, right? Però può essere anche vero, no? Perché Aiden is a bus driver e normalmente bus drivers devono mettere un tipo di uniforme, no? Per il loro lavoro. Quindi questo può essere true o false. It's up to you. L'ultimo is number 5. Aiden's house will be paid off in another 3 years. Now this is obviously true. Okay? This is true. We know this is true. Sappiamo che questo è vero perché he paid off in another 3 years. Over here it says, his wife wants him to work another 3 years because in 3 years their house will be paid off. Quindi praticamente la casa sarà pagata in 3 anni. Ecco perché la moglie vuole che Aiden lavori un po' di più, ok? Questi 3 anni così possono finire di pagare la casa. Alright, adesso che noi abbiamo fatto il nostro true and false exercise, analizziamo un po' la grammatica. So, Aiden is a bus driver in Vermont City. Quindi possiamo vedere che in questa storia si usa il present simple, ok? Maggior parte della storia si usa il present simple. Aiden is a bus driver. He works, ok? His route is. Poi anche possiamo vedere che usiamo il future tense, right? Il futuro. Their bills will be, right? Will be. Much lower than. E il passato. Well, non il passato, il present perfect. Has worked. Ok? Questo è il present perfect. Now, guardiamo certe parole, scusa, e strutture della frase per analizzare questo racconto. So, he works the morning shift. Praticamente the morning shift sono i turni, no? Certe persone ovviamente hanno i turni la mattina e altri nella notte, no? O nel pomeriggio. Shift work. From 5:30 or to 1:30. 5:30, 5:30, we could say 5:30 or 1:30. But it's more common to say 5:30 or 1:30. Now his bus route. Now, route è praticamente il percorso. Sappiamo che i bus drivers drive in a certain route or routes. Okay? So he does Route 26, percorso numero 26, che è un tipo di percorso che si usa nelle strade americane, right? In American streets. Which runs east and west along Emerson Street. Quindi, forse vi state chiedendo com'è che usiamo runs in questo caso. It runs east and west. Quindi, questo percorso scorre dal est fino all'ovest, no? Lungo questa Emerson Street, ok? His route is busy, but it is in a nice part of town, right? So, busy è molto impegnato, right? O occupato, but it is a nice part of town. Quindi, praticamente, his route is busy
significa che forse questo percorso ha tanto traffico, no? È molto impegnato durante la giornata, specialmente quando Aiden lavora. Quindi Aiden likes his job because he gets off work early. Ok, quindi sappiamo che he finishes at 1:30, right? Finisce all'1:30 del pomeriggio, quindi it's a good time. Gets off è un phrasal verb, ok? E gets off significa che lui finisce o esce fuori dal lavoro a questo tempo. Gets off. Now, questo phrasal verb è usato in un modo figurativo, right? Gets off, che finisce il lavoro. Però possiamo anche usarlo letterale, per esempio get off the bus, quindi uscire o scendere dal bus. He works 4 hours on Saturdays, right? On Saturdays, but he is off on Sundays. Now, tante volte molti studenti usano la forma singolare, no? Per abitudini, per esempio, he works 4 hours on Saturday, but he is off on Sunday. Che va bene, però vi dovete ricordare quando noi stiamo parlando in inglese, no? E vogliamo parlare in generale di abitudini, per esempio, in questo caso del lavoro, usiamo sempre la forma plurale. Quindi i giorni sono plurali perché non è solo un sabato o una domenica della settimana, sono tutti sabato e le domeniche, no? Dell'anno, for example. Okay. So he usually spends Sundays with his family, right? So Aiden has a family as well. Next year, Aiden will turn, right? Un'altra indicazione del futuro. He will turn 62 and he can retire. Now, turn, in questo significato turn, in questa frase, compie 62 anni. No, non è turn per girare o cambiare, per esempio, è turn compie 62 anni. In inglese we use turn 62. His wife wants him to work another 3 years because in 3 years the house will be paid off. So altri 3 anni e la casa sarà pagata, paid off, no? Praticamente questo phrasal verb significa che la casa sarà, finiranno di pagare la casa in questi 3 anni. Their bills will be much lower than. Quindi, di nuovo, quando sta parlando del futuro, no? Che nel futuro i bills, no? Le bollette, i pagamenti di servizi della casa saranno molto più bassi in questo much lower than parlando del futuro, ok? E qua abbiamo lower, che è un aggettivo, no? Di comparison, much lower, right? E anche much, per far vedere che saranno molto più bassi, no? Quindi quando they paid off the house, the expenses, le spese saranno molto più basse. And has worked hard for past 30 years and he wants to retire as soon as possible. Quindi, has worked hard, come abbiamo detto, questo è il present perfect, e possiamo vedere perché la struttura è soggetto, il verbo has, right? E poi il nostro verbo principale in the past participle, nel passato, ok? Our second verb, ok? He has worked hard. Now, vi voglio ricordare che il present perfect si usa per azioni nel passato e noi vogliamo riferire queste azioni nel passato che hanno un tipo di effetto nel presente, no? Quindi sta parlando che lui che ha 30 anni di lavoro, no? E vuole anche, retire, right? He wants to retire. Quindi retire praticamente significa che vuole andare in pensione, right? He wants to retire.
as soon as possible, velocemente. Quindi retire, andare in pensione, più veloce possibile. No, prima possibile. E non è preoccupato, he's not worried about money. Non è preoccupato dei soldi, ok? Quindi, in my opinion, what should Alan do? Alan should retire, right? Si vede che Alan ha lavorato per 30 anni. That's a lot of years. And, you know, he is ready to retire. He thinks there is no problems with money, so he should retire, in my opinion. What do you guys think? Okay, let's look at some vocabulary. So, in terms of vocabulary, ho scelto queste parole. Prima è shift, che è turno, right? I work the night shift, right? Route, che è percorso. Google Maps gives you the best routes. Impegnato o occupato. I am very busy today. Right? Busy. I am very busy today. Get off. Uscire o finire. He gets off at 5 p.m. on weekdays. E poi turn, che è compie o compire. Right? My sister will turn 20 tomorrow. Right? Again, turn, not girare, che può essere un altro significato di turn. Right? In questo contesto è compie 20 anni domani. Will turn 20 years tomorrow. Paid off, pagare. I finally paid off my cell phone contract. Quindi finire di pagare qualcosa. No, finalmente finito di pagare il mio contratto di telefono, right? My cell phone contract. E poi preoccupato, worried. The boss is worried about his company. È preoccupato della sua azienda, right? Now, voi potete mettere queste parole in uso, e potete farlo potete scrivere delle frasi, delle storie, così potete iniziare a mettere in uso queste parole che vi ho dato. Ok, quello conclude la nostra lezione. Spero che questo racconto vi ha aiutato a migliorare un po' il vostro inglese e se volete fare lezioni con me, io faccio lezioni su Preply, ok? Se avete dei consigli per me o degli argomenti in inglese che voi vorrete che faccio su YouTube, fammi sapere in the comments. Have a good evening and see you soon. Bye bye.